cloni di moscato conosciuti. Ma recenti studi sul DNA hanno dimostrato che tutti o quasi derivano principalmente dal moscato bianco e dal moscato di Alessandria, lo Zibibbo. È un vitigno aromatico diffusissimo nel mondo che ha raggiunto notorietà internazionale grazie all'italiano Moscato d'Asti, ma soprattutto al francese Muscat Blanc dell'Alsazia, un famoso alsaziano, dove per primi hanno riconosciuto in questo vitigno grandi potenzialità. Soprattutto andandolo a vinificare secco e fermo. Il moscato bianco, come dicevo, ha origini antichissime e fu portato in Puglia dai coloni greci con la Magna Grecia nell'VIII-VII secolo a.C., chiamandolo Anatelicon muscaton. Successivamente fu molto apprezzato dai romani che lo chiamavano Vitis Appiane. Il suo nome attuale deriva dal latino muscum, appunto, a causa del profumo e gusto intenso e aromatico, tanto da ricordare il muschio. In Puglia abbiamo circa 400 ettari vitati a moscato bianco, un po' in tutte le province, ma in particolare nel nord Barese e in terra di Trani ha trovato un ambiente ideale per il suo suolo calcareo tufaceo. Un clima asciutto e ventilato, con forti escursioni termiche tra il giorno e la notte, a tutto beneficio dei profumi, ciò a causa anche dei venti freddi che vengono dai Balcani, anche d'estate e soprattutto di notte. In età medievale, proprio per questa sua grande qualità, fu ridenominato Moscato Reale. È un vino dolce, si preparava un vino dolce estremamente richiesto anche dai mercati del nord Europa. È commercializzato soprattutto dai commercianti veneziani che nel XIII secolo stipularono una sorta di accordo commerciale con il conte di Trani, Roberto d'Angiò, col quale ebbero una sorta di esclusiva sulla commercializzazione e vendita appunto di questo vino pugliese. Recentemente, sarà anche perché c'è stata una decisa riduzione di quella che è la richiesta dei vini dolci. Molti produttori locali si sono un po' convertiti andando a produrre questo vitigno, facendo l'occhiolino appunto ai vini francesi, andandolo a produrre secco, con dei risultati del tutto lusinghieri, come quello che adesso andremo a degustare. Il vino si presenta di un bellissimo colore, cristallino, di buona consistenza, di decisamente buona consistenza. Il colore è bellissimo, è un giallo paglierino con importanti riflessi verde oro e affascina questo suo muoversi lento nel calice. Il naso è intenso e complesso, immediatamente riconoscibile in profumi floreali della rosa gialla, ma anche del fiore d'arancio e perché no, di quelli che sono i fiori del Pittosporum. Elegantissimo il fruttato, anche qui ci andiamo a riposizionare su quelli che sono gli agrumati, in particolare con il profumo del cedro, ma anche della pesca bianca non particolarmente matura. E abbiamo anche una bella speziatura, ritroviamo il legno di sandalo, ritroviamo quello che può essere il basilico, ma anche quello di un torrone dolce e vanigliato. In bocca è coerente con il naso, intenso e lunghissimo, con un gran corpo, decisamente caldo, ha una buona morbidezza, benché va bene a contrastare una notevole freschezza e sapidità. Un vino equilibrato, veramente molto gradevole. Adesso andiamo a fare quello che è l'abbinamento. Io, per quella che è la mia origine, anche siciliana, non posso che abbinarlo a quello che è la pasta con le sarde, dove abbiamo con le sarde quell'aromaticità e quell'intensità gustativa che bene si va a sposare con questo vino, e la speziatura data dal finocchietto selvatico, e perché no, ricordiamo anche l'uva passa che c'è in questo piatto, che è appunto uva da moscato. E i pinoli con quella loro leggera tostatura,
e quella grassezza, quella untuosità che appunto si va a sposare bene con questa gradazione alcolica importante. Altro abbinamento possibile, sicuramente molto gradevole, sarà con un formaggio non particolarmente stagionato. Andremo a prendere un pecorino di Farindola, dove è un'altra delle nostre eccellenze italiane, dove sicuramente la cagliatura da maiale ci andrà a portare delle sensazioni gustative veramente straordinarie. Con questo vi saluto tutti, spero di vedervi personalmente presto. Arrivederci.